Porcino ragazzi Bellissimo A dopo Bello Ragazzi l'altro era lì E c'è un altro qua Che belli Freschi Che bello A dopo Ragazzi sempre nei facci Che belli questi Porcini Belli Oh no no Scivolato giù Scivolato giù Lo vado a prendere Intanto quest'altro bello A dopo Ciao Ragazzi Sempre nei facci Ma guardate che pezzi sono Guardate un secondo Guardateli Che bello Quest'altro mamma mia Copriamo un po' Che belli ragazzi A dopo A dopo Un altro porcino Bello Anche lui A dopo Ragazzi un altro Che bello Vediamo Qua prima è entrato anche un altro A dopo Ragazzi Altro porcino Bello Che campo A dopo Ciao Con C'erro